Sono qui, su questa polvere che parla di storia. Come ogni pellegrino, sono in viaggio con me stesso. Sfiorerò campi di grano con la mano e la pioggia accompagnerà i miei passi. I lampi illumineranno i borghi sospesi. Fili di cipressi seguiranno l'orizzonte dei miei pensieri. E mari di papaveri saranno sospinti dalle mie paratore. Incontrerò occhi curiosi di giostri di bambini. Il sole e la luna saranno il mio cielo. Attraverserò il mio deserto, dove non ci sarà fretta e tristezza. Ci saranno momenti in cui mi ritroverò. E il momento in cui mi mancherà la tua carezza. Seguirò quel figlio di strada che mi porterà a Roma. Sarà il viaggio dell'anima e della nostalgia. Ci saranno le stelle tremolanti a rischiarare i miei passi stanchi. Ci saranno i sogni dei giusti a farmi compagnia. Ci saranno i ricordi delle foglie degli uomini. E alla fine avrò trovato me stesso. Bravo! Grazie! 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 Grazie!